Usss Tomare vacca Non sei ditto? Vieni fa presto Mi pare di sì Va a sapere Oh cadavere Curite questo Oh banda dei leccioni Che sboro Diverso come la canoccia De un botto vado a casa Ma sei un tiro di stiopo Sei del plastegon? Ho il capo butti me l'ombra di bianco Ciappacco e bombe Diti a ciappi sui denti Magni mia brocca Prova c'è da freschi Due o marzo Ma ti sei col don? Mega sbrigata a ridare Bronsa coerta Si è fuori come un balcone I gaccia ma bevo per domani Perso pare il caigo Peso il taccone del buso Manti col Cristo che apprezzano se ingruma Magni meritone Devo in boia Conte voi Per la finestra Per la canceo Come si ti ho messo? I gaccia la testa buona sopra batteri Cagna che ho intorno Voglio lavorare? Salti me d'osso Andalostia Andal porco Ciao Ciao